Buonasera, io sono Vincenzo Del Vecchio, insegnante presso il CPA di Monza e Brianza, sede di Monza. Ho anche partecipato presso la vostra università alle Digitals. Quest'oggi vorrei leggere una poesia in dialetto barlettano di un mio concittadino, Francesco Pracina. La poesia si intitola Barletta. L'ho scelta per il semplice motivo dell'amore verso la mia città. La poesia fa: Barletta gli è una signora tutta in buso moto, Barletta gli è una vagliessa che capite sciascianata. Barlette tutte nin, galatuomo e fetindo. Barlette che sapo quando val, ma poi su scurde faccio mollo. Barlette de ciò fateco, barlette al memo ci apparteto. Barlette di pinze a ricusciuto, che se ne ritrota, andò aveva un partoto. Barlette si mezza strato, tra cudo capotiese e cudo caie. Barlette di ciò allerghi vrezza e di ciò non si vuole rassegnare. Barlette, se ci si sento fighi chiudi quenno, tu sei in memo, ma su scurdo, e di sto amore di idee che alla menda affiammo, Barletta che sto lontano e vicino ti sindo, che con ieri mi ha nascosto solo te ne intendo. Ma mo che mi nascondo e te guarda lontano, pensa ai cose belle che hai lasciato, e mi sento il cucchio barlettano del barlettano. Adesso la traduco in italiano. Barletta è una signora tutta improfumata, Barletta è una signora poco di buona con i capelli tutti rovinati. Barletta tutto e niente, galantuomini e fetenti. Barletta che sa quanto vale, ma poi se lo scorda e fa male. Barletta di chi lavora, Barletta, armiamoci e partite. Barletta di chi si è arricchito e si è ritrovato dove era partito. Barletta sembra in mezzo a una strada da ciò che può essere e ciò che è. Barletta di chi allarga le braccia e di chi non si vuole rassegnare. Barletta sta chi si sente figlio più di quanto lo è una mamma, ma si scorda di questo amore giorno dopo giorno se alimenta la fiamma. Barletta di chi sta lontano e vicino ti sente, che quando ero io ne ho le ho dette tante, ma ora che me ne sono andato e ti guardo da lontano, penso alle cose belle che ho lasciato e mi sento il più barlettano dei barlettani. Grazie.